Non ho pensato mai che la musica fosse il mio destino. Quando ho fatto il primo film, era il 61, ho detto in 1970 smetto di fare il cinema. Bronzattissima! Colorava queste canzoni, le faceva diventare un'altra cosa. Il leone disse, io quel flauto di Dan. La vorrei a tappeto sul film. Il rigone disse, non si può mettere il plaudo di panna su tutto. Era molto nuovo nel tempo, e ancora oggi. Il apriva i visibali. Quando tu ascolti la musica, sai che c'è Ennio. Non può essere nessun altro. Non è solo popolare, è un ensigno. Sempre arriviamo da questo, e sempre torniamo da questo. Deep, deep, deep emotion. La musica è quella che abbiamo continuato a sentire per tutta la vita. Senza quella musica. All'inizio pensavo che la musica del cinema era un'emiliazione. Scrivendo io, volevo la rinuncita. Vincere su questa colpevolezza. Io sono fatto di tutto quello che era musica, che ho studiato. Qu państwa è un'es normal. Per tutta la musica. Per tutta la musica del cinema. Lo è così. Grazie a tutti.